L'Acragas, sotto la guida del mister Raffaele Di Napoli, ha lavorato in vista della partita di domani contro il Bisceglie. Tutti i giocatori domani saranno disponibili tranne Danese per squalifica. Oggi si è svolta una seduta di rifinitura allo stadio Esseneto. Al termine, conferenza stampa dell'allenatore che abbiamo intervistato sull'impegno di domani, ma anche sulla decisione di far giocare a Siracusa alle 14:30, cioè in pieno giorno. Si giocherà con il Bisceglie alle 14:30, mister. Un altro assurdo, perché si giocherà alla luce del sole. Qui ad Agrigento non si può giocare perché manca l'illuminazione. Il mio pensiero è, lo sapete, e a me dispiace per la gente di Agrigento. Purtroppo sono queste le regole, ci dobbiamo per forza tenere a queste regole e mi dispiace che non avremo sicuramente il supporto dei nostri tifosi che sono penalizzati in questo momento. Il mio pensiero principale in questo momento qua è che vengo da 2 sconfitte, mi piacerebbe parlare di calcio, vivere in maniera più serena, però non ci adoperiamo per quello che cercheremo sempre di onorare questa maglia al massimo nonostante giochiamo in trasferta ogni domenica. Domenica ci sarà una manifestazione simbolica, non per protesta, ma per sollecitare interventi seri a questo punto con l'illuminazione dello stadio attraverso i cellulari. Ma è una manifestazione civile, dimostrazione anche che questo popolo agrigentino ha delle idee molto valide. Va sicuramente supportato e sperando che si possa risolvere qualcosa. Ecco, martedì se ci fosse stata la VAR anche in Serie C, l'avrebbero dato quel rigore? Ma lei lo sa, io non sono uno che va cercando gli alibi, magari avessimo fatto gol alla fine del primo tempo con le occasioni che abbiamo creato, non ci attaccavamo al rigore non dato, o al rigore dato a loro che era molto molto dubbio. Abbiamo perso una partita che non meritavamo di perderla, però per me è passato. Se si potesse tornare indietro al passato farei tornare qualche persona vicino a me, ma dobbiamo guardare al presente. Il presente è Bisceglie, la mia squadra domani deve darmi una soddisfazione, una gioia di giocare sgombra di testa, libera di testa perché siamo consapevoli di essere una buona squadra, che giochiamo un gran calcio, ma voglio quella ferocia di volere tutti i risultati a tutti i costi, in maniera intelligente e in una maniera di grande rispetto verso questo Bisceglie che è un'ottima squadra, ma noi domani dobbiamo cercare di fare la partita a noi.